Cari amici telespettatori, benvenuti a questa nuova puntata del telegiornale di Telenutria, direttamente su Birichina TV. Da oggi il nostro notiziario si arricchisce con una novità. Infatti da oggi possiamo inserire i vostri videoclip nel telegiornale, per cui se per caso avete filmato la vostra nonna che cade dalle scale oppure il vostro amico che si rompe i denti sciando, potete inviarci i filmati via mail all'indirizzo telenutria@gmail.com oppure via WhatsApp al numero 349 36 66 070. Così inseriremo i vostri clip divertenti direttamente sul nostro telegiornale. Vi lascio ora alle anticipazioni flash delle news del giorno. Buona visione! Fossano. Stavano facendo una gara insulsa con le macchinette da golf quando uno dei due si è ribaltato. Lo sventurato dovrà tagliare con la forbice da unghie l'erba di tutto il campo per ripagare i danni. Sappada. Ha comprato un bob su internet ma ha risparmiato sui freni. Vescovato. Questa giovane ragazza aveva appena confessato al suo fidanzato un recente tradimento con tutti i giocatori della squadra di basket del paese. Il ragazzo tradito ha reagito in malo modo. Grezzana. Ha deciso di vendere il suo amato skateboard dopo questa brutta disavventura. Schiena disintegrata. Questo studente di Ferrara stava tornando a casa in bici, ma era distratto dai messaggi WhatsApp. Bici e spalla fratturate. Oggiorno. Dovevano festeggiare l'inizio delle vacanze, ma l'amico ha deciso di fare uno scherzetto idiota. Epilogo tragico. Uno si è ritrovato con un testicolo ammaccato e l'amico completamente senza denti. Pastrengo. Non ci stanchiamo mai di ricordarvi che i lama sputano, ma qualcuno non vuole proprio saperne di capirlo. Bressanone. Questo ragazzo voleva fare un'acrobazia con gli sci, ma qualcosa è andato storto. Ora si chiama Paola. Lago di Como. Gli amici gli avevano detto che gli argini erano scivolosi, ma questa ragazza ha voluto fare di testa sua. Stanchi di aspettarla, hanno deciso di lasciarla in ammollo e sono andati allegramente in trattoria. Luzzara. Voleva sciabolare la preziosa bottiglia, ma era un mammaluco. Ha brindato con il chinotto.